Ciao ragazzi, bentornati sul mio canale. Io sono Mr. Raiden e questo è il mio Deria EMK12SC. Prima di partire con la recensione, vi ricordo che non sono un tecnico, non sono un armaiolo, sono semplicemente un appassionato come voi che cerca di portarvi dei contenuti e soprattutto la me medesima esperienza su quello che sono le armi che utilizzo e che posseggo. Allora, iniziamo subito con parlare di questa bellissima custodia o valigetta con cui viene fornito. Io ho visto diversi modelli forniti con una valigetta in tessuto in cuoio, che è imbottita. A me è arrivato con questa bellissima valigetta rigida che sinceramente la preferisco. La preferisco perché abbiamo da questo lato le ruote, quindi stile trolley, da questo lato la sua maniglia per portarla e la classica apertura con dei perni che vanno ad aprirsi. Ecco, inizio a fare subito una critica, Deria non me ne voglia male, potevano impegnarsi un po' di più sulle chiusure. Queste qua se le fai lavorare male, praticamente, vi faccio vedere, si staccano. Niente di grave perché li rimetti e dopo tutto funziona, però insomma potevano essere fatte un po' meglio. Allora andiamo a vedere subito cosa c'è dentro la custodia. Allora, questo è quello come arriva il fucile, a parte dei tappi molto blandi per la protezione acustica e la sua ciglia dedicata. Linea di massima, il fucile arriva con la sua chiave, un suo kit, dopo vi spiegherò cosa c'è, un prolungo che non ne trovo nessuna utilità visto che noi qui abbiamo una canna da 43 cm, canna liscia. Sinceramente non ne trovo l'utilità. Se andate o optate per un modello più corto, allora ne potrebbe avere utilità. Stiamo parlando sempre di un calibro 12. Un compensatore lo deve avere il fucile. Qui non potete mettere nessun compensatore in quanto non avete le filettature e non funzionerebbe il discorso che sta in piedi. Quindi bello da vedere perché sembra un silenziatore quasi, ma non è secondo me funzionale. Scatolina marchiata Deria. A me è arrivato per mia scelta con 3 caricatori a 10 colpi. Allora inizio subito col dire che sono caricatori prismatici che hanno una bella molla, bella dura, quindi fucile nuovo. Premetto che questa è un'arma che ho comprato per capriccio, non è un'arma che uso tantissimo come il mio Schmeisser o la mia Alien Laurels, e quindi diciamo che è più il capriccio. Comunque i caricatori funzionano bene, le critiche che gli vengono mosse secondo me sono infondate, cioè nel senso è chiaro che se vado a inserire la sua cartuccia e qui ho il pernino dell'ottone, è normale che se vado dopo il pernino schiaccio e infilo dentro, con un po' di manualità si ci lavora su. È chiaro che non è usuale avere caricatori stile AR15 per un calibro 12, si devono trovare anche dei compromessi nella vita. Non può essere facile come l'inserimento appunto del 223 o del 762. Dopo abbiamo il nostro bellissimo Deria in tutto il suo splendore. Io lo chiamo AR15 con gli steroidi, che effettivamente caricato in magnum e avere 3 caricatori alla massima capacità a fare uno stage ti diverte. Questo fucile nasce ed è regolamentato dalla IPSC appunto per fare le gare, quindi è un'arma creata apposta. Funziona benissimo.
ho notato su alcuni canali di YouTube in italiano, ho notato che parlavano male del fatto che non ciclasse l'arma. Dopo ritorniamo sull'argomento. La soluzione ce l'abbiamo qua. Io ci sono arrivato tramite delle ricerche. La cosa che un pochettino mi ha un po' urtato è il fatto che abbiano fatto delle recensioni e non hanno parlato della soluzione che tra l'altro viene fornita all'acquisto del fucile, quindi non sono cose che devono essere comprate dopo. Bene, andiamo a fare la lettura dell'arma. Prima chiaramente di fare la manipolazione dell'arma, assicuriamoci che l'arma sia scarica. Ok, possiamo andare a operare sull'arma. Vi dico già da subito, la costruzione dell'arma è veramente molto solida. Non abbiamo giochi di nessun genere, a parte un pelino, quello del calcio, ma giusto un pelino. Il calcio è un calcio senza infamia e senza lode, che fa esattamente il suo lavoro. Ha la sua gommatura, il regolaggio per la guancia, e fatto bene, anche bello da vedere. Io personalmente ho scelto un colore, il colore classico come viene venduto per i PSC, per renderla un attimino più sportiva e non troppo seria. Il telaio dell'arma è realizzato veramente, appunto, come dicevo, non ha alcun gioco. L'arma è veramente bella da vedere, massiccia, appunto una R15 con gli steroidi, è tutto maggiorato, dalla levetta di sgancio a quello che è la levetta d'armamento, che tra l'altro anch'essa è in ambidestro. Basta semplicemente, all'interno c'è una sfera, basta tirarla, si toglie via, e se trovo il buco comunque va messa, a parte gli scherzi, e io la preferisco alla mia sinistra, in quanto essendo destro carico e va. Scatto, bene, non benissimo, male, bello. Tanto diciamo subito che è bello lo scatto, quadrato così, molto, molto attuale, molto moderno. È uno scatto da 3,5 kg, quindi ha la sua tensione, però è diverso rispetto agli altri scatti. È uno scatto secco, non ha precorsa, quindi va direttamente allo sgancio, e lo sgancio è molto pulito. Abbinato al peso e al modo che ha di operare, vengono fuori dei bei tiri. Cioè, nel complesso il controllo dell'arma è veramente ottimale, è tutto pensato per lavorare in un certo modo. Anche quello che è l'apertura dell'Old Open, scusate, che ha le sue misure importanti, no? Che non sono facili da gestire, per farvi vedere. Appunto, come vi dicevo, l'apertura dell'Old Open anch'essa maggiorata, anche se avendo la manetta potete lavorare direttamente con quella, e le sicure sono in ambidestro e sono veramente belle, cioè non sono rigide, hanno quella parte all'inizio che ti crea un attimino di ritenzione, dopo sganciato, tac, va subito allo sgancio, quindi direi molto bene. Chiaramente in ambidestra, molto bene. Come si comporta l'aggancio del caricatore? Secco, aggancio del caricatore secco. Ragazzi, non me ne vogliate a male, da seduto in video diretta non è facile andare a lavorare con un'arma e nel frattempo farvi vedere quello
che voglio dimostrarvi dell'arma, quindi non me ne voglio dalmare. Comunque lo scatto ha un aggancio molto deciso e secco, non ha movimenti, non ha balli strani, appunto la manetta anch'essa con gli ormoni, steroide a palla, sgancio veramente maggiorato, bello. Caricatori, come abbiamo detto poco fa, funzionano bene. E questo è il discorso dell'arma, dello scatto e di tutto quello che riguarda i comandi esterni dell'arma. Un'altra cosa che voglio dire su quest'arma, per quello che riguarda l'utilizzo di cinghie, l'arma viene già fornita nel suo body, ha i suoi agganci fast sia nella parte posteriore che, non lo vedo, è qua, chiaramente da questa parte è ambidestro, e la trovo una cosa molto intelligente, molto contemporanea e molto utile, soprattutto chi usa le cinghie. Questo già è tutto come viene fornito il fucile, cioè il fucile vi arriva così. Questa è la cinghia dello Smicer, la sua non la uso anche perché una volta che questa la prendi in mano te la vuoi godere, non la vuoi lasciare mai più. Per quello che riguarda l'utilizzo che ne faccio io di quest'arma, e quindi per le mie necessità, io ho voluto montare semplicemente una torcia classica con pulsante, comando remoto, e un red dot che, se avete visto i video dello Smicer, questa è un'ottica della Vortex Strike Fire. A me piacciono tantissimo queste ottiche, questo punto rosso è, secondo me, è il giusto connubio di robustezza, precisione e affidabilità. C'è un punto rosso che negli anni mi ha regalato una bella soddisfazione, perché veramente non si stara mai. Ha i suoi coperchietti con la copertura, non hai bisogno di portarti il cacciavite dietro perché hai tutto quello che ti serve dietro, batterie mai cambiate in 2 anni, cioè è una cosa secondo me fuori di testa. Poi ognuno è abituato con i propri. Torniamo al fucile. Tacche di mire flip flap molto generiche, anche qui non abbiamo né infamia né lode. Fanno il loro lavoro in plastica ABS, che è fatte bene, vanno giù, vanno su in maniera secca e robuste, e quindi diciamo bene. Allora andiamo a parlare del fucile. Allora, il fucile, l'arma non cicla. A me, quando è arrivata quest'arma, non cicla, come giustamente in altri video, se posso chiamarli colleghi, giustamente dicono, è vero, l'arma non cicla. Perché? Perché arriva con il suo spioncino che viene montato in questa parte qua, che è all'interno, che serve per il recupero di gas. Io questa cosa l'ho scoperta dopo. All'inizio volevo semplicemente buttare il fucile nella spazzatura, che faccio, va, che cagata di fucile mi sono comprato. C'ero rimasto veramente male, Dopo ho cercato informazioni e ho trovato una soluzione. La soluzione l'ho trovata negli aggregati che già avevo insieme, che mi erano arrivati con l'arma. Allora, la soluzione ce l'abbiamo qua. Cosa abbiamo qui? Allora, dentro questa scatolina magica che risolve tante bestemmie per chi compra st'arma e non sa a che cosa serve questo, parliamo fra un attimo. L'arma viene fornita con 3 tromboncini per quello che riguarda il tipo di palla che andiamo a utilizzare, quindi diversi diametri,
cosa giusta ma non evidente. Non tutti i fucili vengono forniti, questi qua di sotto vanno comprati a parte. E poi la magia. La magia. Che cos'è? Questo qua è quello che ti risolve tutte le bestemmie e i problemi di quest'arma o la voglia di buttarla. Come vi dicevo, l'arma viene fornita con, chiamiamolo pistoncino, non è un pistoncino anche se lavora con il recupero di gas, con il suo aggregato, chiamiamolo così. Per onestà intellettuale non vado a fare il paraculo, andare su internet, cercare il termine esatto e dirvelo. Io non sono né un professore e non devo insegnare niente a nessuno, semplicemente vi sto parlando della mia esperienza e quindi questa vi racconto. Appunto, come vi dicevo, mi sono andato a informare sul web, ho trovato l'informazione anche perché non sapevo che cavolo serviva sta roba qua. Cosa serve? Cosa serve? Ho scoperto il motivo e ve lo faccio vedere. Allora, chiaramente il compensatore di quest'arma credo non serva a dirlo, ma lo dico perché oltre ad avere un'estetica molto aggressiva, vediamo se riesco già, se riesco, ottimo, fa un lavoro enorme, soprattutto se aumentate la compressione del gas nella canna, quindi andate a sparare in magnum. Questo qui, oltre a essere fighissimo da vedere perché è tamarro, fa un lavoro eccezionale, vi compensa l'arma in una maniera allucinante. Tra l'altro, già che sono qua, vi voglio dire che per le prove a fuoco di quest'arma, se volete una prova a fuoco con degli stage montati, piuttosto che per vedere anche la precisione sulle distanze, vi lascio decidere a voi. La prova a fuoco di quest'arma me la date voi, come la volete. Se volete uno stage, se volete un tiro statico, se volete un tiro veloce, se volete un tiro stile irruzione con il bestione, ve la lascio decidere a voi nei commenti. Torniamo al nostro creatore di bestemmie. Quindi dopo aver smontato le ghiere, il compensatore o il tromponcino, quello che abbiamo tolto, dobbiamo smontare questa parte qua. La chiave. Allora, questa parte qua è esattamente come qualunque fucile calibro 12, ha dei dentelli qua, non so se si sente ora, proverò, sentite il crack? Chiaramente va stretto e dopo, però ricorda molto, io avevo un calibro 12 che ho voluto vendere, un Winchester classico in legno, bellissimo, sinceramente me ne sono pentito, niente da dire a quest'arma, quello è un classico, era il classico che dovevo tenere. Torniamo al fucile. E allora, togliendo il suo paramano, che tra l'altro è leggero e veramente ben fatto, anzi diciamo due parole su questo. Allora, molto leggero, ha la parte laterale e inferiore in M-LOK, la parte superiore abbiamo il suo RIS continuativo, molto bello, e nella presa è veramente morbido, non è aggressivo con la mano. E un'altra cosa bella è che ha questa parte qua che ti permette di agganciare, almeno io lo uso in questo modo qua, di agganciarmi e portarmi alla spalla. Io di solito li vado a montare nelle mie armi, qui ce l'abbiamo già montato, veramente bello. Chiaramente è fluttuante, quindi la temperatura della canna non viene trasmessa perché non tocca in nessun modo la canna. Lo mettiamo qua e questo è il tromboncino che vi dicevo che va cambiato.
Questa parte qua va smontata, ci sono delle ghiere. Se volete un video dedicato di come smontarlo e rimontarlo, ve lo preparo. Perché faccio questo? Ve lo dico perché vorrei iniziare a interagire con voi. Anche se siamo in pochi, voglio fare crescere il canale, portare questi contenuti, voglio farla diventare una cosa bella fra amici. Quindi se me ne date la possibilità, io vi ringrazierò e mi raccomando, ve la inizio a fare da mo' la predica, iscrivetevi al canale, mettete like. Comunque, questa è la zona dove ho montato il tromboncino. Questo funziona nella parte quando gli arriva il colpo, quindi nel recupero di gas. Come lavora? Lavora, fa lavorare il fucile e quindi gli dà, in base a quale montate, come vi dicevo, vi arriva già con quello in magnum, quindi se andate su una munizione di 28 grammi non vi ciclerà mai l'arma. State lì a impazzire e non capite il perché. Questo è il motivo, lui è il motivo per cui non vi cicla l'arma, quindi basta cambiarlo, semplicemente una sicura per evitare un'usura eccessiva dell'arma. La ritengo una cosa intelligente sinceramente. C'è chi non apprezzerà, io l'ho apprezzata invece questa roba qui. Cambia nella grammatura del pezzo stesso. Quindi tornando a lui, è una cosa molto intelligente e ripeto, non viene menzionata in nessun video, per quello ho deciso di fare il video di questo fucile, perché è giusto che andasse detta questa cosa qua. Dopo, per il rimontaggio del suo paramani, molto semplicemente uno e due. Il bestione dov'è? Il bestione è qua. Ragazzi, vi dico già che è un'arma veramente precisa. Cioè, quest'arma a 50 metri vi dà soddisfazione. Palla asciutta. Ma veramente, non dico una stupidaggine. È una cosa che non ti aspetti da un calibro 12. Nella maniera più assoluta. Ok, dopo facciamo le giuste. Andiamo a stringere un po' tutto. Bene, cosa manca? Diamo un'occhiata anche alla parte di meccanica interna, giusto per darvi un'idea di come è fatto. Mi rendo conto che questi video iniziano a diventare sempre più lunghi, ma giustamente se vogliamo dare una prospettiva completa di un'arma, bisogna fare così, altrimenti sono quelle cose a metà. Allora, togliamo il nostro cacciabestemmie che non serve più, abbiamo qua la chiavetta. Pernini sono belli tosti, durelli, e la cosa bella, anche questa apprezzata, è che non escono, non vengono espulsi, rimangono comunque attaccati alla parte al tela dell'arma. Questa è quella più dura di tutte. Ok, allora, ok, clic fatto, possiamo separare. Allora, andiamo senza spaccare il tavolo quello che è il trigger, lo scatto. Lo scatto ha un bel martello, a me ricorda quello dell'Enel, bello possente. Magari tagliamo la sicura, se vogliamo. Veramente, come vi dicevo, allora, lo scatto non ha precorsa e una volta che viene sganciato lui agisce, veramente ben fatto. Funzionamento chiaramente, recupero di gas che appena arrivano, lo stesso funzionamento dell'R15. Abbiamo la nostra molla nel calcio che ci va a riarmare tutto quello che è l'arma e ci permette la ciclica dell'arma.
Dopo, anche qui niente di nuovo, diciamo. E questa è l'arma. Una cosa che non ho detto, già che ce l'ho sotto mano, impugnatura dell'arma. Quest'arma ha veramente una bella impugnatura. È un'impugnatura che ancora non avevo trovato. Chiaramente parliamo sempre di impugnature homemade, per come escono dalla casa madre. Ha un bellissimo grip e una bella ergonomia. Anche con le mani bagnate, un po' sudate così, funziona bene. E nel modello appunto PSC, che è quello tutto pompato in questo modo, abbiamo già la sua gonnellina per l'inserimento dei caricatori, abbiamo uno spazio maggiorato per i caricatori, e questo è il quanto per quello che riguarda quest'arma. Bene ragazzi, siamo arrivati alla fine del video. Tirando le conclusioni, questa è un'arma che vi consiglio, un'arma che vi potete divertire, un'arma con cui potete fare delle gare, un'arma affidabile, un'arma che cicla soprattutto. Qua il punto è che è un'arma che cicla. Che non vengano a dire che quest'arma non cicla. Per il resto spero che il video vi sia piaciuto, tornando a un po' di sobrietà. Se vi è piaciuto il video, se apprezzate il mio lavoro, vi invito a mettere un like e iscrivervi al canale. Questo mi permette, oltre ad avere delle soddisfazioni, appunto a fare crescere il canale. E questo è quanto. Ciao!